La ferra è la bucciarda! E tu stai sempre con la teglia? T'ho fatto là? Pensa la salute! Eh, la salute, la salute! Eccolo! Fattoria mezza capo! Tu! Pure il nome è antipatico! A me neanche me è simpatico, ma non capisco perché ci deve essere tanto antipatico! Perché tu non capisci mai niente! Mezza capo è un nostro confinante, no? Il suo campo confine col nostro! A me è antipatico! Tutti confinanti sono antipatici e lo diffuso! Fiii! Guarda un po' se sta alla finestra! No! Fai presto! Ah! Chi è stato? Eh, lo so io! La solida storia, quelli sono i fratelli Caponi! Ah! Che mi capitano! T'ha sentito, t'ha sentito!